Raimondo Vianello e Sandra Mondaini Lei è un attore brillante, ma penso che potrebbe interpretare anche personaggi drammatici, violenti Beh, effettivamente sì Effettivamente no Come no? Forse ti dimentichi di quella scena drammatica nel film Duelo Mortale Ah, ma non fu colpa mia, si trattò di un imprevisto Mica tanto, me lo ricordo benissimo Era l'ultima scena Il violento dramma di due uomini stava compiendosi E il diablo, il messicano, si trova finalmente davanti al suo mortale nemico Jesse Cold Ed, il fuorileggere No, diablo, mia madre È periglioso per te Non farlo, non farlo Devo farlo, guanità, devo andare dritto per la mia strada Ma quello ti ammazza, te mata Matami Matati sarà ti Jesse Cold Levate dal mio cammino Levati tu, o sarai un uomo morto Hai sentito, diablo, quello c'ha la testa dura Fate le qualità For l'ultima volta, levati dalla mia strada, Jesse Cold No, diavolo, non mi fermerai Lo vedi, lo vedi, tiene la testa dura Peggio per lui Ohio, che bota Che avevo dito che aveva la testa dura Ohioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioio è il classico gusto secco di Stoc 84 e per noi gusto morbido il gusto morbido di Royal Stock l'estate Royal Stock ama il ghiaccio e voi che amate questo brandy bevetelo così, ghiacciato, ghiacciato bene tenetelo sempre pronto nel frigorifero e apprezzate anche voi il piacevole fresco gusto estate di Royal Stock